Per Santi Mattarella è stato seme di coraggio civile. Per Santi Mattarella è stato seme di verità e giustizia. Per Santi Mattarella è stato seme di una politica a servizio della comunità. Per Santi Mattarella è stato seme di una politica a servizio della persona e dei diritti umani. Per Santi Mattarella è stato seme di un cammino di liberazione dal governo della mafia a Palermo e in Sicilia. Per Santi Mattarella è stato seme di democrazia. Per Santi Mattarella è stato per tutti un seme di dignità. Per Santi Mattarella lo avete ucciso e non vi siete accorti che è stato un seme e noi oggi siamo a Foreste.